Signora, per cortesia, la spesa la fa domani Ah, concentriamoci Signor, ma ma che cosa dice una torta in do' io? Spirito, spirito, qui c'è un caso disperato Entra nel corpo di chi vuole, ma vieni in mezzo a noi E se ci sei, spirito, batte un colpo Oh, let's see, e c'è schif, let's see E sta purifica, purifica azione Aria di casa mia Eh, però, filiprazia Qualche abbiamo fatto stamattina, sono soddisfazione E beh, sono d'accordo Adesso non riesco a fare Matteo, ma, si lascia oltre a pessimist Chissà perché io penso che tutto andrà per il meglio E vedrai, vedrai Ma, cazzi, avrà bevuto la porzione magica Pum, tu, puf Avaccadagnam dei ucchi, mo Sì, provi un ucchi a te Però, spirito, questo che apprezzerà il caso Come è? Allora Magra Bella Iucchi azzurri, bruni Ma, c'è, te l'ha stato di libertà, se c'è Ma, hai fatto cadere un mito Beh, fili, allora, il caso che io la conosco è intervento Come se c'è? Non vedo questa propria No, nel senso che è giusto per Comunque, si chiama Agatha O, no, è un ucchi a te Fai, guarda Oh, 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 oh Ma, agnacci, è bella Uè, sì, tutto a forza Oh, non è un ucchi a te Ma, non è un ucchi a te Ma, non c'è, non è un ucchi a te Ma, non è un ucchi a te E, torno, è così Eh, Tommy, so fatto Devo dare l'impressione di essere il tuo manageare Allora! L'ha spiegato! Non ci vedo! Non ci vedo! E' un po' di botte! Non ci vedo! Non ci vedo! Noi! Buonanotte! Buonanotte! Mi non so che mi ha spiegato la parte della bambina! Mi è soggiorato! E non so che non so! Ma non so! Ma non so! Ma non so... Ma non so! Ma non so! Svegli state con nessuno Prendi che cazze Mi raccombi Non voglio mica la luna, credo soltanto di stare, di stare a stare, amore, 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 amore. Allora, alzì, non ci fa farci, perché date? E poi, da quale museo si scelta a prenderla? Ma puzza di naftalina, cosa sembra? Allora, diciamo, è che è naftalina? Questo è il mio dopo il figlio. Ah, non è niente, non è niente, buon profumo, ma sono buono, chissà, non è niente. Ma, non voglio, non voglio, non voglio, non voglio. E sono, vai, attra, non rama, si ti fa amic, due, due. Oh, ti fai, attra, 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 attra. Oh, ti fai, attra, attra, attra. E qui la festa? Certo, prego, prego, Pierino, è qui la festa. Ciao. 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 Ma non si trattava di un pigiama party? Cosa? Un pigiama party. Un pigiama party? C'è stato un piccolo cambio di programma. E poi c'è la festa, è tutta la casa. No, noi scopri, dobbiamo, addio, addio, fino a quando andiamo a diventare di ispra. Non puoi, non ci fai mai, è Filippo. Non puoi, non ci fai mai, è Filippo. Non puoi, non ci fai mai, è Filippo. Ma non è giocato. Filippo, ma so, c'è la zia. Non mi fa male che sia la zia. No, te l'ho congiato io un pochi. Ah, vado, zia. Ma, scusami, signore, è tu la pringiccia? Ma, sì, perché avrebbe da dire qualcosa? Che è il mio, la pringiccia? Che è il mio, la pringiccia? Che è il mio, la pringiccia? Sì, non lo sapevo. C'è un po' con la broca. No, parna principe, spero. Mi scusi signora, ma che razza di vestito è questo? Che puzza di nattalina, signora. Ma perché, signora? Ma come dia? Io so che a tutti questa candida. È il profumo della zia, è buono. Buonissimo. Io inizio a chiedermi che cosa ci faccio qui. Eh, ma come Agatha? Sei qui per festeggiare la mia vincita. La tua vincita? Certo livello. Ma io qui mi sento soltanto presa in giro.